Buongiorno, guardate voi e giudicate voi. Queste palline sono veramente fatte bene. Sono un prodotto valido anche nella consistenza, con la rete di copertura e tra l'altro è arrivato il pacco tutto integro e ben confezionato dentro nel pacco, le palline con la rete. Quindi secondo me è un prodotto molto valido perché vedete anche voi che gli uccellini apprezzano molto il mangiare i semi vari dentro, interni, e qua c'è una cosa incredibile di gruppi di uccellini che è veramente bello vederli arrivare con queste palline nuove che ho preso. Quindi, che dire, il prodotto è veramente valido, veramente valido. Questa è la prova. Palline integre nella scatola. Azienda seria. Vi saluto e alla prossima.